L'ultimo stacchi prima del caccio d'inizio, giusto il tempo di far sentire alle due squadre come si tifa qui a Roma! Vamos a darle! A ganar! Si comincia! Trovano a costruire qualcosa! Questa è classe! Eccolo la freccia! Uno a zero! Match che ricomincia! Fie! Fie! Saccala! Sul volume! Roma! Fatemi sentire! Trovano a ristabilire la parità! Aveva parizzato! Uno a uno! Si riprende dopo questo pareggio! Uno a uno! Sto in libre! Sì! Sì! La fortuna gli ha voltato le spalle qui! Pier, spier! Sì! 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 Dale, dale, dale! Dale, dale, dale! Occhio qui! Saccala rapido! Efficace qui l'intervento! Recupera parola! No, c'era! Buona giocata. Un minuto all'intervallo. Bene qui il portiere. Speccano. Contrasto efficace. Acqua, passamela. Uno contro uno. Acqua mia! Evita il gol del meno uno con l'intervento da paura. 10 secondi al riposo. Cinque, quattro, tre, due, uno. Partita apertissima. Dopo il primo tempo vedremo chi avrà di più della ripresa per portare a casa il risultato. Svans zui. Svans z'av bash con i cinquenzii. ...coc'è ancora quinta una palla. ...e che a pow... ...осто�itten. Asso, asso! Accione, mano brava! Yeah, mano brava! Ehi! Batla al centro! He's gonna do it! He's going to win the fight! Yeah, he's going to win! Ando a girare bene la palla. Si può sfruttare, si resta in parità, grande merito del portiere. No, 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 no. Un minuto al termine del match. Unita la scorrettezza. Un minuto al termine del portiere che ci arriva tranquillo. Un minuto al termine del portiere. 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 Un portiere che ci arriva tranquillo. Devono ringraziare il portiere se possono sperare ancora nella ribonda. Tuca, tuca. Cambia le trenti. Sul volume, Roma. Vado di sentire. Vogliono umiliare la squadra avversaria. Sacala. Recupera la palla con un buon take-off. Hanno a disposizione gli ultimi trenta secondi per segnare. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Mi so che rapido, cazzo. E' me in here. È fallo. Sì, sì. Dieci, nove, atto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Tine dei giochi. Grazie a tutti.